non trovo l'andaci. Se la diamo a un generale, povera luna trottola, la vorrà. Verona, stazione di Verona, il treno 1528 più 2, è stato più 2? 30, Diviso 3, 10, meno 4, 6, 6 per 4, 24, 6 per 8, 48, asino 4. Irene. Bene, Bene. Irene. Irene. Bene. Bene. Cara Irene, il treno 6x7, 42, l'asino è il 2. qualunque treno sia, è quello che devi prendere tu. Ed è in partenza dal binario 1. Presto signori, sì, presto signori che si parte, pronto e rapido per Marte. Presto signori, sì, presto signori che si parte, tutti in vettura che si parte. C'era una volta una bambina che si chiamava Cappuccetto Giallo. No, Cappuccetto Rosso. Ah, sì, Cappuccetto Rosso. La sua mamma la chiamò e le disse: senti, Cappuccetto Verde. Ma no, è rosso. C'era una volta un povero lupacchiotto che portava alla nonna la cena in un falotto. E in mezzo al bosco, dov'è più fosco, incappò nel terribile Cappuccetto Rosso. Buongiorno, Cappuccetto Rosso. Buongiorno un corvo. Quei 7 ridicoli omuncoli volevano fregarmi la focaccia per la nonna, ma gli ho assestato un paio di calci negli stinchi che si ricorderanno a lungo. E tu cos'hai da guardare, mocciosa? Bene, adesso andiamo a Milano Marittima, vero? No, abbiamo ancora qualche tappa prima di Milano Marittima. No. E dove ci fermiamo? Nel paese dei bugiardi. Speriamo che non salga nessuno. E perché? Buonasera! Ma veramente a mattina? È piacere, mi chiamo Giacomina. Non credere, non è vero. Scherzavo! È piacere, mi chiamo Non è Gelsomina. vero. E d'accordo, Colombina. Sì, e io Arlecchino. Patatina. Bugia. Ma chi è questa pazza? Non è pazza, è solo bugiarda. Devi sapere, c'era una volta là, dalle parti di chissà, il paese dei bugiardi. In quel paese nessuno diceva la verità. Non chiamavano col suo nome nemmeno la cicoria. La bugia era obbligatoria. Bene, e tu scendi qui? No, veramente. Io invece scendo. Allora, arrivederci, signora. Ha detto che scende, invece è rimasto. Mentre si rane, barba e baffetti, il babbo canticchia, motivetti. La sua voce è un po' stonata, ma tutta la casa ne rallegrata. Per un momento scappano via pensieri tristi e malinconia. Bravi! Lei è un meraviglioso trombettista e lei una meravigliosa e flautista, grazie, bravi! Lei suona molto bene il contrabbasso. Grazie, cari, Stai grazie! attenta, non vorrei ammalarti anche tu di bugiardino. Se io facessi il fornaio, io vorrei cuocere un pane così grande da sfamare tutta la gente che non ha da mangiare, tutta la gente che non ha da mangiare. Come i contadini che profumano di terra, gli imbianchini di vernice. Mia zia dice che quelli che non si sporcano mai e che non sanno di nulla sono solo i fannulloni. Ah, dice così? Ma chi, scusa? Mia zia. Ah.
dove è Natale ogni giorno. Natale! Natale! Che meraviglia è Natale! È Natale, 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 Un vestito, un pane è un frutto. e questo è tutto, ma il cuore no, non l'ho portato Perché? nella valigia, non c'è entrato, il cuore no, non l'ho portato nella valigia, non c'è entrato. I bambini di tutto il mondo che fanno un grande giro mondo con le